5 vittorie di fila per una sanremese che non si vuole più fermare e provare a dare fastidio al Novara sulla strada della formazione di Andrioletti, il gozzano che è passato dalla vittoria del campionato ad un anonimo posto a centro classifica, rossoblu reduci da 3 sconfitte di fila mattuziani, che partono forte, così come parte forte il primo tempo in generale, perché saranno tante le occasioni, la prima delle quali è un errore della retroguardia ospite prontamente sfruttato da Diego Vita, che in pallonetto supera Vagge e realizza l'1-0. Di qui in poi una fase di botta e risposta che durerà per tutto il primo tempo. Vita ci riprova dalla distanza, la sfera termina alta di poco. Dall'altra parte Malaguti chiude il primo palo su conclusione di Cominetti, gozzano che trova il pareggio, ma la rete degli ospiti sugli sviluppi di un calcio d'angolo viene annullata per fuorigioco, e allora Vagge risponde con una parata bassa su conclusione dalla distanza di Anastasia. Dalla distanza anche Cozzari, dall'altra parte Malaguti ancora una volta attento in calcio d'angolo. Finale di tempo favorevole alla sanremese con il contropiede perfettamente orchestrato del 40esimo, diagonale di Gagliardi che termina a lato di pochissime con la girata in aria di Anastasia che Vagge disinnesca in qualche modo. È una sorta di preludio del gol, anche se il 2-0 arriva nel secondo tempo. Minuto 10, calcio d'angolo da destra e sul secondo palo sbuca la testa di Nossa che mette la gara in ripida discesa per i padroni di casa. Sul doppio vantaggio la sanremese non rischia nulla e anzi va vicino al trisco alla conclusione dalla lunga distanza di Giacchino. Nel finale, girandolo di sostituzioni, anche un rosso forse evitabile con Bregliano che sbraccia un avversario. Il capitano mattuziano è già ammonito e i padroni di casa finiscono in inferiorità numerica, fattore che non impedisce agli uomini di Andrioletti di centrare la sesta vittoria di fila. Il Novara non vince neanche oggi, il distacco ora è di 3 punti, anche se i piemontesi hanno una gara in meno. Sanremese in campo domenica prossima a Riboli contro la Lavagnese.